Ora è il capul di chiesa, stavo a tocco il nome. Allora, arrivai tutti insieme, eh! Dieci, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno! Buon anno a tutti! Buon anno! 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 Tanti auguri! Finalmente siamo nel 2007! No, magari finalmente, siamo ad otto giorni nel 2007! No, ma se mi chiedi, ma te bufoteva di imbriare a tu! Mettami i gennelli, dai! Commenti, oggi è l'8 di gennaio! No, l'8 di gennaio! Oggi è l'8 di gennaio! Oggi è l'8 di gennaio! Mettami i gennaio! Mettami i gennaio che dopo vi uo' 8 di sti facendo il conto alla rovetta! Certo! E per te che si imbriare la rinda pufiscava questa otta, eh! Allora, lo vedi? Se tu bevessi acqua questa cosa non succedeva! Acqua! Ah, casino, questa acqua! Io non bevo acqua, te che andrò più di più! Come bambino? Ehi, da un giorno che ho accompagnato il papà, si viene imbriagato, con venti a un momento il mischino. Deppi a svegliare e chi dà per accompagnare! E tu accompagnavi il tuo padre? Eh, fai la cosa tu, nuotate una volta fra il mio! E tua mamma? No, mia mamma mi schia veniva da questo accompagnamento! Ah, invalida? No, no! Fia sempre imbriaga sa pure! Eh, davvero! Eh, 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 eh! Sì, come hai già avventuto? Ma l'ora dopo? No, praticamente d'occhio accompagnato la bambina l'ho portato al fiume, no? Io vi ho voluto a rendi voluto a fia talmente imbriaga che non dite piatto a rai sale! Eh, vabbè! Ma perché dobbiamo entrare in qui? Ma me l'ho mantenuto piano piano! Ci sono lisciato sui rumini e appunto a cominciare a buffare! Eh! Eh, mi vivo a Luppendi! Mi so salvavo a miracolo! Dal giorno ho promesso a Susanto De Bida che non berrò mai più un fil di acqua in vita mia! Sì, sì! L'ho promesso e l'ho fatto! Ah, dai, promesso a Susanto! Ma io vorrei sapere, ma il santo del tuo paese chi è? Sambucca Martire! Eh, certo! Morto nel dodicesimo secolo! Inquisizione? No, no! Cirrosi e patica! C'è sempre i buffendi! Vedi che bere fa morire, scusa! Eh, in porta da buffare può morire! Mori una cosa! Giani, per esempio! Beve! No, non beve giani! Tu pensi che dura a meno! Come dura a meno? Adesso dopo vi arriva da finì in gennaio! Guarda! Zio, come è iniziato il nuovo anno? Come il vecchio! Buffendi ha tolto cadriga! Ma queste settimane che non c'è? Eh, queste settimane non mi sono ricoverato! Eh, mi dispiace! Cos'è fatto? Mi sono ricoverato, ho provato un intervento che di più va da mera! La prostata? No, non ho provato i tonsillers! Come tonsillers alla tua età? E quando avevi problemi per respirare? No, no! Problemi di travasso! Come travasso? Travasso allora praticamente non c'è cavato! Quando su boccioglie è degusto dei tuoi! Guarda! Sa punta sempre di brullata! E chi ci punta i tonsillers praticamente chi buffa brunco sa riusci! Sono andato dal dottore in clinica e da punta su dottore vado a liberare i suganai! Come liberare i suganai? Piatti? Ma no! Senza analisi non ti posso fare nulla! Non le analisi prima di operare! La punta! Tirati su su! Con la mia famiglia! Si è andato a decopare il mio! Macelleria di Ignazio! Copare il mio! E da punta! Ignazio! Fai tutto tu! Ma come? Ti ha detto il macellare? Ti ha detto le tonzine! Ma se mi ha detto che eri ricoverato! Ho tutti i sincela frigorifera! Chiudici di nera teo! E che ci vuoi ci metto i giorni per rimangere la ferita? No, no! Vo' sbentiai vago vago! Antibiotici ne hai preso? Antibiotici! Ha casino mai niente! Dono un diolo b! Mio cognato mi ha prescritto due bicchierini prima e due dopo i pasti! Ho capito! E ci ha provato tutto! L'unica cosa che mi è dispiaciuta è che questo intervento l'ha provato durante le feste! Ma la Befana non l'hai vista? Non l'hai vista? Eh! Dove ha più dognatì la Befana! Come? Io la vedo una volta all'anno! Ma torna più coiata però! Eh! È davvero ogni giorno dei cinquant'anno su! Ma la vita sa di chi nasce! Chi dà poco notta è il maraviglio su preghi chi sa coià con i sindacoli! No! Pubblicità! Divendiamo il logo! Oh figli mia! Divendiamo! Cosa mia qui! No!